L'amore che io ho avuto per te e tu lo sai è stato profondo, forte, un amore che abbiamo vissuto bene i primi anni, assolutamente, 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 però derubricare dal tuo tribunale, dove ti ergi a giudice della mia vita, ma non soltanto della mia vita, ma soprattutto della storia d'amore tra me e Eva e la derubricchia tradimento. Io sinceramente ci sono, sono arrabbiata, sono offesa perché io non ho tradito Licia, io mi sono innamorata di Eva, c'è una grande differenza e se mi sono innamorata di Eva è perché qualcosa tra noi due si era rotto e tu lo sapevi, ne eri cosciente, ne eri profondamente cosciente, ne abbiamo parlato continuamente. Grazie a tutti.